Ok, scusate, sono qua. So che abbiamo già fatto questo video, ma volevo farvi vedere perché succede tutte le volte ed è veramente bello. Ok, piastra, 35 in up, 3 di spin drift a sinistra. Vi faccio vedere. Qui abbiamo 2 tacche, ok? Quindi una vuota, 2 vuote, lo tolgo completamente, lo rimetto, una vuota, 2 vuote, clicca, piastra. È fantastico, scusate, è fantastico, succede tutte le volte e ormai è talmente ripetitivo che fa sorridere farlo. È a 500 metri, adesso lo facciamo a 800, giusto per farvi vedere perché mi piacciono questi attacchi. Allora, faccio la stessa cosa a 7,92, ok? Un colpo, sgancio, riaggancio, secondo colpo. Ok, piastra, apro, 2 slot, riaggancio, siamo col 308, chiudo, secondo colpo, piastra, bellissimo. Ok, adesso proviamo a 1000, 1022 perché per essere precisi abbiamo il Garmin. Grazie, guardiamo la bolla nell'attacco. Abbiamo dato un sinistra 1, 1000 e un 91, 35, 126 in up, clic. Yuhu! Ok ragazzi, piastra al primo, oggi non so veramente cosa mi capita, un po' alto, e 91 più 35 un po' troppo, prova a dargli un click in basso, quindi gli do, scusate, 91 più 34 e proviamo, visto che siamo qua e visto che sto registrando non mi capita più, proviamo 2 slot, guardate, proviamo questi attacchi, 2 slot, il primo gliel'abbiamo dato dentro, 2 slot, tolgo e rimetto. Tolgo e rimetto, altro colpo, sempre 1000. Scusate, magari carico.
Oh, col 300 l'avevamo già fatto, ma col 308 non mi era mai successo. Veramente una gran performance.